O glorioso San Giuseppe da copertino, ai tanti prodigi e alle tante grazie che ogni giorno dispendi a chi con fede implora il tuo aiuto, aggiunge anche questa, di essere generoso verso di me, in questo particolare momento. Tu conosci le mie difficoltà e le mie preoccupazioni, fa che finiscano, sii il mio angelo protettore, per i meriti acquistati nella tua vita, concedimi la grazia, consolatore di tutti i bisognosi, non mancare di esaudirmi, confido in te. Amen.